la vista si destra 5 più diventa lo spiazzo 3 meno meno diventa lo spiazzo 3 meno meno e destra si sinistra 5 più poco 4 lunga stringe per taglia subito sinistra 5 più 100 di due tieni sacca bene con a due gira per lunga chiude 3 lunga chiude 3 150 destra 3 più lunga 80 sinistra 5 no lunga chiude 3 lunga chiude 3 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.